Ricordo un mondo di colori e di sfide Ricordo il sole e gli spalti pieni C'erano i campioni e poi personaggi carismatici Ne ricordo altri buffi e altri pericolori Poi ricordo lui, l'uomo arancione, Antonio Machi Poi ricordo lui, l'uomo arancione, Antonio Machi E D'Alco 2, campione uscente del 77 E' sorprendente il francese D'Alco giunto secondo E D'Alco